Verso la fine del secolo scorso, una buona parte degli emigranti provenienti dall'Europa si spingevano in cerca di avventure negli sconfinati territori del West, portando con loro le abitudini, i dialetti e quasi sempre le usanze dei propri paesi di origine. Per mimetizzarsi nel nuovo ambiente, qualcuno cambiava anche generalità o adottava fantasiosi soprannomi. Così Rocco Binaci di Afragola, Italy, diventava Roy Bean e Turice Cafumo di Corleone, Sicilia, si trasformava in Black Bear. Era un'epoca in cui gli indiani tentavano di opporsi come meglio potevano alla dilagante invasione dei bianchi ed in cui i bianchi cercavano di approfittare delle situazioni confuse per fare fortuna con tutti i mezzi e nel più breve tempo possibile. Al sedere. C'è qualcosa nell'aria che me lo ha irritato più del solito. O cambia tempo, oppure c'è una grossa fregatura in giro. Speriamo di no. Pecchiate le casse dell'oro e bruciate quella fetenzia di capo. Levategli lo scalpo a quei cuore pallidi, perché opera dei indiani deve sembrare. Copriamoci la faccia così non ci riconoscono. Amolene! Sei riuscito mai a portare un carico d'oro a destinazione? Bisognava stare sopra il carro, non sotto. Adesso che facciamo? Tu resta a grattarti il culo e io continuo a piedi. È mica una brutta idea. Buon divertimento. Sì. Maledetto, la firma ce la so. Dell'Elinica, Roy Bean, che ci fai lavorare tranquillamente in questa comunità. Gloria a te, Roy Bean. Anche se ti fai dare le percentuali, ti hai permesso di esercitare onestamente la professione, noi ti battiamo le mani. Gloria a te, Roy Bean. Ricordiamo ancora quella sera
toccherà la bottiglia mia, fa tanto! Grazie, Eroi Bin, grazie! Per merito tuo il sesso ha ricevuto degna protezione. Sedere. Posso chiedervi una piccola informazione, signorina? Dov'è lo sceriffo? Sono stato aggredito. Oh, quanto mi dispiace. Ma non abbiate paura. Il nostro giudice ha risolto situazioni molto più complicate, previa oblazione. Però se sperate di recuperare il vostro portafogli, affidatevi alla misericordia divina. Ma voi? Chi vi protegge? Il giudice, naturalmente. Il giudice è un fenomeno. Si sta pappando tutto lui, così gli indiani non hanno più interesse ad attaccare il paese. What do you say? Than a beer that's very cold, than a gun not new nor old, Lord, a light you'd like to be. I say, the judge, Ribin. Ribin. What's better, what you say, than a coffee strong and hot, with a little or a lot of Mr. Drunk on the spot. I say, hey, the judge, Ribin. What's better, what you say, than a pretty lassie gay, who in bed with me would stay, and I wouldn't have to pay. I say, the judge, Ribin. What's better, what you say, than these three idiot knaves trying to be as brave as braves, but they'll finish in their graves. I say, the judge Roybean. What's better, what you say, than Miss Calamity Jane, Billy Cook and Jesse Jane, trigger sharp and proud of name. I'd say, the judge, Ribin. Uno di voi è il giudice? Ho bisogno di parlare un momento con lui. No, fammi piacere, voglio. Questo è un momento della digestione. Chi ha portato quel carro davanti alla porta? Voi avete visto un carro? Non mi pare. Alzate le chiappe, Pezzenti. Che cosa ha detto? Tengo le orecchie intasate. Ha detto Pezzenti. Ah, Pezzenti. $10 di multa per ingiuri al tribunale. Mi faccio scattare come molle. Banda di lavativi. Fermo, taccino. Sono io che ho portato qui il carro. Potreste almeno dirmi grazie, no? E loro? Dov'è loro? Non capisco cosa volete dire. Ho visto i cavalli che galoppavano senza conducente. Rischiavano di provocare un incidente. Sono riuscita a fermarli a malapena. E siete rimasto col sedere per terra? Nel carro c'erano due casse, con $25,000 in oro. Eccoci. Dov'è loro? Vorresti insinuare che è stata mia nipote a rubare l'oro? Rispondi senza paura, nessuno ti minaccia. C'erano due casse di monete d'oro. E ora non ci sono più. Piccere, questa storia dell'oro mi ha messo fame. Fammi due salsicce, voglio sentire il profumo. Mi devo ispirare. Mo vediamo di chiarire il fatto dell'oro con un bello processo. Processo a chi? Oggi pomeriggio alle 3. Processo e condanna di Buck Carson.
che succede, amico? Aspettate! Datemi tempo! Abbiamo tutti il diritto di lavorare! Impicchiamolo! Silenzio! Voglio silenzio! Ha già detto silenzio! L'udienza è aperta. Ehi, guardate! Il vostro magnifico giudice non sa neanche leggere, tiene il libro sotto sopra. Dici che non so leggere a me? Certo. Scrivi una fesseria, qualunque io la leggo in faccia a sti fatenti. Perché Rocco Benace sa leggere. Eppure con il libro sotto sopra. E guai a chi non scommette su di me, capito? Vai! Oh, giudice, è nobiliango? Ma io non ho scritto questo, imbrogliato! State zitto, visto io so leggere! Le giocate sono confiscate e domani facciamo un altro esperimento. Questo non è un casino. E confessa che hai fatto l'imbroglio e che l'oro l'hai sotterrato con le tue mani, confessa. Impicchiamolo subito. Pagherai $20 di multa per aver tentato di influenzare la giuria. Dove hai nascosto quell'oro? Non dico più una parola se non in presenza del mio avvocato, chiaro? E statelo zitto, paesà! Oh. Voglio chiamare un avvocato, va? L'udienza per il momento è sospesa. Oh. Il pubblico, la giuria e pure l'imputato possono bere senza pagare. Io non accetto elemosine! Lo distillo io personalmente, provatelo e sentirete che bontà! Per quel moscione lì ci vuole solo il biberon. Come al solito, il carro lo ritrovo, ma l'oro... figurati. La parola alla difesa. Voi non siete un avvocato, siete un principe del foro. Potete andare. La giuria si pronuncia. Colpevole, all'unanimità. Poi, attenzione alla sentenza. Dimmene un poco. Quanto tieni in da tasca? $50 più o meno. Allora, multa di $50. Pochi maledetti e subito. Bravo. Impecchiamolo! Impecchiamolo! Fermi tutti! Mani in alto! E non un gesto! O questo sarà il tuo ultimo giudizio prima del giudizio universale, giudice dei miei stivali! Piglia la pistola, fesso! Ah, non è roba per le vostre mani. Ferenti, questi vengono a sfottere le sacre istituzioni del paese e voi non muovete la paglia! Siete una manica di cacasotto!
Ho sentito che qua si vende giustizia e birra. La giustizia si piglia ste due. E a me servitemi una birra. Ma guardi in che cacchio di considerazione è tenuta la giustizia. Babbo, aspettando un altro processo, gettatelo in cella. Viva il giudice Roy Bean! Impicchiamoli! Impicchiamoli! L'udienza è tolta. E... che fecero quei disgraziati? Trasportavano un carico d'oro e se lo son fatto rubare. Ah, mancanza imperdonabile commesero. Ehi, un ingranaggio di pedisti andando pa' campagna. Anche supponendo che io conosca chi ha assalito il carro, il mio dovere sarebbe di dirlo a mio zio, il giudice. Il tuo dovere, ma non il tuo interesse. Le fimmare come a Tio, i brividi mi danno. Cose importanti dobbiamo dirci. Anzi, vorrei restare qualche giorno nei paraggi. Camere libere ne tenete? Una sola, vicino alla mia. Magnifico. Ma ho paura che prima o poi sbagliereste porta. Paura o speranza? State ferme che in mano, guaglio, non ducavi cerella. E mia nipote tiene il grilletto facile. E mo vive da birra e lieve da miezza. E $20 di multa per mancanza di rispetto a una povera orfanella. È la mia musica che ti rompe le scatole? Anzi, al contrario, ho sempre avuto un debole per la musica. Questa poi mi ricorda la mia Oklahoma, dove non metto più piede da non so quanto tempo. Sono 40 anni che rischio la pelle su queste strade per pochi dollari e sono stufo di mangiare polvere e sputo. E dato che mi sono salvato fino adesso, voglio evitare che gli indiani mi piantino qualche freccia nelle chiappe. Eccovi il pranzo. Preferisco la forca a quella sbobba. Finisci la pezza di fesso, scusalo, bambola, non capisce niente. No. Poco male, col tempo gli passerà. Venite con me. Ma dove mi porti? Non vorrei mica fare un capriccetto. Io ho bisogno di molta preparazione e di tutte le comodità. Filate, tenete gli occhi aperti. La strada per l'Oklahoma è lunga. E... Bac! O si adatta alla mia cucina o lo strozzo con le mie mani. Fai bene a farla abituare, sei un angelo. Che Dio ti benedica. E beato lui che è giovane. Ah, ai, avanti! Tieni, potrai averne bisogno nel caso dovessi acciuffare il ladro. Monta a cavallo e fatti impiccare altrove. E tu credi che io molli così facilmente? C'è un problema che mi stringe il cuore e devo risolverlo. E cioè? Ritrovare quell'oro. Cretino. Con le tue ari da signora. Tutta invidia, ti piacerebbe essere al mio posto, di la verità. Ma... brutta vacca! Dai, stagliati anche qui in mezzo alla strada! Strappa tutti i capelli! Chiama i tuoi clienti! Buone! Lasciami che la rovino! Sentitela, quella zitella non riesce a trovarsene neanche uno straccio d'uomo! Gli stracci li lascio a te, lavandaia da marciapiede! Ma sono cose da dirsi tra ragazze per bene? Uffa! E vaffanculo anche tu!
con voi, Edomundleder. Sì, bella. E bianco vi vestiste? Che vi importa? I pallettoni all'opale si sprecano quando uno si imbarca in certe avventure. Davvero? Strano che siate ancora vivo. Solamente una cosa te voglio dire. Quando te penso te vedo tutta nuda. Se te mette con me una barca dei soldi rimediamo. Tuo zio mezza calzetta, eh? Non vi consiglio di andarglielo a dire. Aspetta, non te dimenticare che soci siamo. Io fece metà lavoro, perciò mi spetta metà dell'oro. Ed eccovi la metà di quello che vi spetta. Grandissima figlia di puttana, disgraziata, disonorata. Allora se vieni a sapere qualche cosa, tienimi al corrente. Qualche indiscrezione sfugge sempre. Speriamo che sia quella buona. A presto. Commovente questa scena di gelosia. Non ti scordare però che io sono qui per uno scopo preciso. Sta zitto. Tu vuoi solo andare a letto con la bionda. E ti assicuro che non avrai di che vantarti perché quelle merci da 4 soldi. Questa volta non potrai più uscire. Dovevi andartene via subito. Ma io non ho fretta, posso aspettare. Ci mangia? Sì, quando avrete apparecchiato. Banda di fannulloni. A me pare un po' nevosetta. Forse ha bisogno di un bel maschione. No, ha fiutato l'oro. È lo stesso vizio dello padre. Un morto di fame che non è mai stato capace di trovarne neanche un grammo. E pace all'anima sua. E se dici male un'altra volta della buon'anima di mio fratello, ti faccio passare la voglia di masticare. Tua nipote ha ereditato l'ossessione di suo padre. Ah, se pensasse di più agli uomini. Sul carro c'era un carico d'oro, no? Non potremmo cercare di metterci le zampe sopra? A me basterebbero solo $1,000 per pagarmi il viaggio di ritorno nella mia vecchia Inghilterra. Io ho l'impressione che Miss Kate la sappia molto lunga. Ah! Io? Ma io stavo scherzando. No, non ho detto niente. Vado a apparecchiare. Sì, sì, subito, signorina, vado. C'è una multa per chi arriva ultimo. No! Scendi un po', che c'è? Ah, vuoi un sorso di whisky, zio, eh? No, lascia perdere. Dai, vieni. Siediti e non ti muovere. Caterina Binaci, io voglio sapere da te tutto quanto a proposito del fatto delle monete d'oro. Ma io non so niente, zio. Chiamami, signor giudice, porta rispetto alla corte, barbacco! E dimmi la verità o ti sbatte in prigione assieme a chi lo mariuola là! Minchia, che faccia terribile, la giudice! Amone, non martirizzare questa bella figliola. E serveci birra fresca. Io sono il giudice! E vi servo io? No! Lui deve essere barista. Mamma sentire, grandissimo camorrista. Casomai io dovesse ritrovare l'oro, te ne do una parte a te. E ne veggio la mano della ragazza. Te la sei già presa. La pesciata schifosa, eh? E quando alla legge vada... Che devi fare i conti con me. Amonini! Regge dei pantaloni. Viene di mezza, sono. Bacio le mani. Dio, il becca morto di cominciare a segare le tavole. No, aspetta.
Le salsicce si raffreddano. Andiamo. Ma come mai, non c'è il dolce? Tu sei fissato adesso in un galletto, ma sei solamente in un cappone. Ma guarda quel fatente che cacchia ha combinato. Io, ma bannaggia. E adesso, per ciotte miei, giri di valzer ci facciamo. E palla catenita! Risparmiate palla! Come avvertimento amichevole è più che sufficiente. Uè, tutti alla casa! Dalle fonti della vita e sparare più in alto all'anima che va muore. Ma deve bene, lasciamole bruciare, te meglio bottanazza. Ma faccio lo sacciccio, vieni a chiamare i pompieri, facci d'ambress. Che? Che? Guarda che se ne fai ammazzare, io t'accido. Peggio maci! Moletevi! Come bestecche ci cucinano! Quei figli dei cani! E piscia dritto tu! Cavomba, io ci faccio clistere. Io poi a darci fuoco alla baracca. E quella bruciare deve. Canta! Io non sono buono, sono canta! Ti veglio cosa c'è, di una birra cosa c'è, di un fucile sembra che, tiri come tira a me. Ti veglio cosa c'è, di un fucile tiri a me, di una birra cosa c'è. Bravissimo, continua! Hai visto che hai fatto piovere? Ziambarana, buona volta, ha fatto solamente i fatti tuoi. Ha ragione, cose de mascole sono. Tu sei mezzo lione e mezzo figlio in droghia. Ti autorizzo a riaprire quella baracca. Facciamo la pace. Minchia, che idea, signor giudice. E io da parte mia ti autorizzo a riaprire la tua bottega. Chi andrà a consumare da quel cretino di Roy Bean sarà impiccato. Blackbird. La forca per chi entrerà nel locale di quel coyote di Blackbird, Roy Bean. Ehi, signori, $10 di multa per porto d'armi abusiva. Circolate. Non è permesso circolare senza armi, non lo sai. $10. Va bene. In che mani siamo capitati? Conti di sopportarlo ancora per molto? Quell'avanzo di Canera? Ah, quello non passa tempo che fallisce. Da quando ho attaccato il cartello non c'è entrato neanche un cane da lui. Eh già, perché qui invece è la fiera del villaggio, vero? Lui batterà il culo in terra e noi ci faremo dell'aria a palate. Noi vogliamo la nostra parte. Ci siamo seccati di ammuffire qui. Andiamo in California. Si può sapere cosa ti tiene in questo buco? L'amore, il mio temperamento romantico. Beh, ma noi che ce ne frega? Bel figlio di bottana sei. Se aspetti che quella te la molli, puoi anche tagliare. E invece io a quella me la faccio.
Ho già il mio piano per quei fetosi. Per cominciare ci frego loro, imbecilli. Quel pupazzo deve chiedere l'elemosina. E la nipote prostituta finisce. Queste bastarde devono girare come cani che se mangiano la coda. Era mia intenzione di farvi partecipare all'impresa, ma visto che non distinguete qual è ocule, qual è la camisa, fate quello che volete. E va bene, d'accordo. Cosa proponi? Dunque, prima cosa, fatevi la barba. Secondo, cambiatevi le camise che fanno venire il voltastomaco per la puzza. Dopodiché, vedremo. Tutti a capa sotto come andando a bufali. Se vanno a far strappare pure i peli dei vecchi. Sarà come dici tu, ma là dentro si beve whisky e fa farlo pagare per attrezzo. Ah sì? E quando può durare sta schifezza? Devi chiedere scurnacchiati figli endrocchio e uccidere con le mani vostre. Bacio le mani, Roy Bean. Guarda che io ti faccio causa per motivi di concorrenza sleale, E tu guarda dove cammini che io ti metto in croce come a chi non l'ha. E poi vediamo da che parte ti è il vento. Dalla mia. E non te riscaldare che è inutile. Ma tua nipote non ne vuole proprio sentire parlare del mio piano di società, Ma come? È quello di sogna, notte e giorno. Oh, bella notizia. Ma certo, ti sogna sotterrato che a capa fora e che è formica che ti entrano po' naso e ti escono po' culo. E allora leva subito che cartello. Accorto che col tuo ti ci faccio la cassa da morto. Ma è così, $50 di menacce e altri $50 per concorrenza sleale. È un vero piacere. Puta! Sbagliaste tasca, un'altra volta trovo quella giusta, se non vuoi una passata di contropelo. Se la stella t'assiste, l'ingresso libero, è sempre pronto a baciare le mani a Mozia. Ma certo che ci venga, aspettami. Che succede? Ti sei messo a fare il ciabattino di notte? Hai un rinforzo per lasciare il segno nelle chiappe di quel mafioso. E va, te ne tornate a letto. Muova! Oh. State facendo, vecchiotti? Non eravamo rimasti d'accordo? Anche se abbiamo avuto da dire qualche parola, noi ci siamo, no? Avete visto? Tutti i testimoni, non volevo provocarli, eh?
Ma non possiamo accordarci. Mi stanco queste mani all'aria, giudice. Ma come? Tu prima mi inviti e poi ti scordi, razzi impetente. Siamo venuti a bere un whisky e a vagire la pallina. Si è preso paura, il mafioso! Ti ho offeso al mio paese, se lavano col sangue, se lavano! Vabbè, se non si possono sfottere un po' gli amici, Carino un locale come l'hai messo. Hai copiato St. Louis. Non t'azzardare di pigliare le ciuffe fissa, se no a schifo finisce. Dici le fesserie. Tu parli sempre troppo e a sproposito. Posso tentare qualche colpo alla roulette? Va, va, che ne voglio vedere sporpato come un osso. Faites mon jeu, messieurs. Messieurs, faites mon jeu. Faites mon jeu, s'il vous plaît. E con traiettatura. Non ti preoccupare, è stata solo una disgrazia. Porta a casa. Datevi fermi. La partita si fece interessante, e perciò levatevi di mezzo, pure tu. Le consumazioni di queste signore le pago io. Tutto quello che ho sul tre. Tutto sopra un 14. Les jeux sont faits. Rien ne va plus. Non ci sarà per caso una ragione psicologica? Ritirati adesso, la fortuna ruffiana. E che giocatore sarei? Guarda, scegli tu un numero. Allora, il 16. Ma che fu, eh? Male di panza te venne. Tre, due reperimo. Hai un culo da esposizione. Le mie finanze stai rovinando. Allora, devo giocare la tua permanenza in questo paese? Sì, e se perdo, mi ritiro dignitosamente. Va buono. Allora, tutto sopra o 13. Possiamo puntare anche noi, giudice? Thank you.
Maronna mia. Si snappi ai muri! Il sei! È uscito il sei! Tutto sei! Mizzica, che emozione! Ho vinto io! Mizzica, che emozione! Sei fottuto! Sei! È uscito il sei! Un momento! E lasciatemi parlare un momento! Non soltanto rimborso tutte le puntate, ma offro una bevuta generale continuata! Annaggia, morti, che guaio! E voi fessi non mi aiutate? Tu dici bene, ma noi che possiamo fare contro tutta una popolazione? La violenza provocherà la violenza! Ci faranno a pezzi, ci massacreranno! Andò, tu sei più pappa molle una femminella! Sì, lo so, ma non è colpa mia se in certe circostanze me la faccio sotto. Sta cacarella t'ha da passare perché io ti ho organizzato una bella sparatoria. Oh no, questo no! Ehi, un'altra birra! Compa, e tu che vieni a sputtere qua dentro, Fatta strafugata quel fatente di fronte, come tutti gli altri mariuoli compagni tuoi, va! Coraggio, non vi arrendete, vi offriamo la nostra collaborazione. Vittor, non mi complica la vita, vattene queste signorine che non è cosa per femmine. Noi sentiamo l'obbligo d'aiutare con ogni mezzo e ne abbiamo uno, sai, potente, colui che ci ha permesso di lavorare e prosperare e per una volta tanto lo faremo per gloria. Ma pure tu che coscia fuori. Ma se è necessario, sì. Pietà! Dai mo, ragazzole, ai vostri posti, preparatevi, su, andi. Io stavo così bene, stavo... A perdere tempo, cambia. No, non così va bene, è una posizione pericolosa. Vuotate i bicchieri e riempitevi subito, ma prima pagate, poi bevete. Coco. Cosse! Correte! Di là ci stanno cosse non nude! A dove correte? Ehi! Tu continua a giocare! E ringraziate Dio che sono calmo! Via! Voi venite con me! Tutte di coscia lunga sono. Uè Ciccio, attento dove metti le mani, sa? Ti faccio pagare il solo a prezzo. E ricordati che sei sposato. Facciamo venire qualche puttanone da Sacramento. Jersey Lee, per esempio. Ho roba più fina a disposizione. Nunu! Nuda! Ehi, correte! Tot Holly si spoglia nuda da Blackburn! Fate presto, venite!
tiriamo giù quella roba e vieni con me. Muovi. Ma dove? Alla riscossa. Oh. Avanti. Vado a farle coprire l'ombelico. Se tentano di spogliare anche me, interviene. Ha due tette come una statua. Ma che ti ha autorizzato a fare lo spogliarello qua dentro? Avanti, fila, aria. Disonorata, dopo tutta la grana che ti passai, eh? Mamma mia, ti ho preso, non si fa. No, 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 sai! Becca di questo! E tu questo! Giochi da bambini. Sorbole, che fusto! Vieni a trovarmi presto. Ti aspetto. Lo spettacolo che offre oggi questo paese mi riempie di profonda angoscia. Non aggravate le vostre pene, miei cari. Dedicatevi alla distruzione degli indiani e farete opera meritoria. Non cadete facile preda dei piaceri della carne. Con quello che costa. E quelle che non hanno esitato a mostrare le proprie nudità per incrementare la vendita di alcolici pensino che a giudicarle ci saranno dei santi e non degli ubriaconi. Nella nostra comunità non c'è nessun bisogno di due saloon. E tantomeno di un lupanare! E ora insieme cantiamo il Salmo 180. Signore, mostrami la tua luce. Glory, glory, alleluia! Ci sono speranze per me. Sì, che te spare tu. A conte fatte, qua uno di noi due è de troppo. Esattamente quello che stavamo pensando. Io qua ci stavo prima di te. Come mettiamo, mo? Senti, amico, ti faccio una proposta. Un duello giostecano.
O signore Dio ha detto non ammazzare. Ma una battetina di carte non farebbe opposizione. Ah, questa è un'idea eccellente. Eccezionalmente accetterò che vengano fatte scommesse. Grande incontro di poker. Il giudice contro Black Bear. Il perdente lascerà il paese. Passa Nanz. Niente resta. Non tengo spicci. Avanti, paga! E mette dentro, paga pure tu, chi non paga non vede. Tutta beneficenza, spettacolo grandioso, eh! E non spingete! Non passate avanti! Tutte devono pagare, paga! Avanti, tu, avanti! Pure sta di mano. Passo. Che stai fa su, lui? Dato che è rimasto in piedi, io punto sull'arbitro allora. Allora, niente carte nascoste nelle maniche. Sono proibite armi da fuoco, da punta e da taglio. L'ordine dei colori è fiori, quadri, cuori, picche. Non è consentito di scartare quattro carte. Si giocherà una sola mano.
Se vedo. Eppure io. E un re. Eppure io. Barasti, ma con le amme tue te batto. Quale re? Ti cuori, naturalmente. Perché? Vale di più. E perché? Il pastore lo disse. Non te lo ricordi? Il valore più alto è perché. Va a preparare il bagaglio. L'anima che è morto mi pare scordato. Ma lo togli, un matto non può essere! Ci avete fregato! Fuori soldi! Ma dove pigliate che le carte e fotti? Non te basta adesso, hai! Quando uno bara, deve sapere barare! Impicchiamoli, impicchiamoli! Mio Dio, io volevo evitare queste violenze e solo tu sai come hanno fatto a sostituire le carte. Non te ne andare, zio. Noi abbiamo tutti bisogno di te. Resta con noi. A memoria mi ha tradito. Ma ci ho scordato che picche valeva di più. Vedi che cave i cacchi. Ma che c'entra con tutta quella confusione per forza? Quel trombone di Black Bear si sarà messo d'accordo col pastore. A Givers, e chi se ne fotte? Aspetta, c'è una sorpresa per te. L'ha fottuto pure a te, eh? Ora capisco come ha messo sul locale, fregando il nostro oro. Accidenti! Ma che deficienza. Fiori, quadri, cuori, picche. E io come un cretino tiro fuori un re di cuori. E che cave è merda. All'ovile tornaste. Sì, ciò per ricordi delle cavole a questa località, eh? In una settimana non hai perso tempo. Siamo vicinissimi al matrimonio. Dobbiamo chiarire solo gli ultimi particolari. Beato te. Sempre sul piede di guerra? Felicitazioni, ho saputo adesso la lieta novella. Posso sperare di essere invitato alle nozze. Ah, ti offro da bere, ma non sono per i pendenti e fila. Avrà tanti difetti, ma ha dei modi da gran signore. Tu ci tieni proprio che io ti sposo. Me devo levare la soddisfazione di collegarmi con te. Lascia che ci ripensi bene. Non c'è ragione di precipitare le cose. La birra puzza di acido.
Kate è passata al nemico e noi stiamo qui a fare la muffa. E allora? Se il giudice fosse qui, qualcosa avrebbe inventato. Ehi, gli uomini di Black Bird hanno incendiato la casa dei Wright e hanno bloccato il carro dei pompieri! Oh, figli di puttana! I deficienti stanno rompendo le scatole. Perché non li mandi a far terra per i cipressi? Questi scassaminci ad amici tuoi mi scocciarono. La prigione è grande abbastanza. Sbatteteci lì dentro. Ma me lo date da mangiare? Questo è un atteggiamento estremamente illegale, gentlemen. Una passione furibonda mette d'ora. Anche a me. Non rimane che avvertire il pastore. Domani. Più presto è meglio è. Posso darti una mano? Io volevo farti una sorpresa e tu mi hai rovinato tutto. Oh, sapessi quanto mi dispiace. Ammetto che in principio volevo fregarlo io, ma ora ci ho rinunciato. Riprenditelo e facciamo finta di aver scherzato. Hai rimorso la scadenza? Ehi, ma qui ce ne manca. Svelto, portalo giù e nascondilo per stasera e domani fila Four Monkey. Meglio questo che niente. No, partiremo stanotte insieme. Quando Blackbird si sveglia saremo lontani. Anche tu non vuoi perdere tempo, eh? Dovrei andare prima dalla mamma a balbettare una richiesta di matrimonio? Dai, sbrigati. Tanto desiderio te venne. Beh, ero venuta a vedere come si poteva rendere più accogliente questa camera. Non so, cambiare i parati, mettere delle tende nuove. Diventasse impaziente tutto d'un colpo. Come facesse a vengiare? La porta era aperta e... Ah. E la finestra pure? Mm. Eh? Volevo farti una sorpresa. Ma insomma, cosa t'ha preso? Vieni a darmi un bacio. Non ne hai più voglia. Grandissimo. Bada che la vita ti stai giocando con me, eh. Vieni qui, te lascio un'ultima possibilità. Dimmi che fu che t'aio to e te lascio un bacio. Non te lo dirò mai. Avanti, su, spara. La fossa è già pronta, l'hai scavata tu con le tue mani. Tanto lo so chi è stato. Pesante, eh? Ah, il tempo. Sì, pesante. Ho l'impressione che piove. Vorremmo fare un discorsetto con te, ma in privato. Se rimandiamo tutto a domani, vi offro anche una bottiglia. L'oro è al sicuro. Non avrai cantato, spero. Sarebbe pericoloso. Ma meno pericoloso che sposarti. Sposandoti avrei paura che mentre dormo potresti tagliarmi tutto per buttarlo al gatto. Blackbird ha messo in prigione gli amici del giudice e sparge il terrore nel paese. Oh, ma così non si può mica andare avanti, beh. Vado a cercare Roy Bean.
Ho sentito che si è accampato nel calanone verso la sierra. Vado a prelevarlo. Non ci riuscirete mai a convincerlo, è più testardo di un mulo. Le donne hanno dei mesi che i muli non hanno. Quanto voi mi raccomando, giudizio e niente marchette gratis. Per fortuna questi non sono indiani. È un altro scassacacchio. Non ti sembra questo il modo di ricevere una meca? Sì, Andevito, se sei venuta per convincermi a tornare al paese, per salvare la comunità, chi me ne fotta, amici non ne tengo. Black Bear, piglia, incendia, tiene tutto il paese nelle sue mani, ha soggiogato tuo nipote, al punto che finirà per sposarlo. E allora ha passato guai, stai tranquillo. Tu sei proprio un ramolito! Stanno preparando le forche, amici miei. Come ultimo desiderio chiedo di farmi una bella mangiata. A chi tocca? A quelli che hanno rubato l'oro, Cat Bing e i suoi complici. Vieni allo spettacolo? Volentieri, ma non lo fanno il processo? Sì, ma vedi di essere puntuale, perché non andrà alle lunghe. Peccato, bisogna saper far durare il piacere. Ehi, ehi, Dolly, noi siamo innocenti, salvaci! Tu eri piuttosto simpatico, ma hai frequentato cattive compagnie, peccato. Sentimo bene, io non mollo di qui finché non ti deciderai a seguirmi, beh. Qui, state a corte, così gli indiani ci vedono insieme. Lavandaie come sono e con le fumate che fanno, tutta l'America viene a sapere che abbiamo fatto l'amore. Io non ho niente da perdere. Ma io sì, già mi hanno sfottuto abbastanza tutto quanto. E toccate la zuppa tu. Ma come ti permetti? Alza subito che le chiappe mosse e vieni via con me. Ramoleto d'un giudice. Vecchia maestressa, se ti sei messa in capo di mettermi paura con quel cacafuoco, hai fatto male il conta. Quando hai finito il pollo me lo dici, a così mi posso coricare. Oh, guarda che ti faccio spremere anche il midollo da quelle specialiste raffinate delle mie bambine, sai. Ah, è così. E mo basta, Vittò. Mo mi si scassato un cacchio. Per quella quattro pernacchie due, i comanci mo ci arrivano in capo, sei soddisfatto? Vecchia ruffiana! Ti prego, Roy Bean, proteggimi, quelli mi violentano! Vittorio, gli indiani sono selvaggi, ma non sono fessi! Oh, signore, fa che questi non siano come dice lui e che sappiano apprezzare una bella donna come me. Uè, io accendo i petardi. Ah, tu intanto, fatto un bidet, che quelli ti dovranno parlare. Giudice, vogliono impiccare vostro nipote e gli altri. Vittorio, vieni su la grotta. È nata la spiegatene un poco meglio. Mannaggia te. Presto, correte, fate presto. Silenzio, che parlo io. È chiaro che queste sono tutte feduci, ma quello che voi non sapete è che hanno arrobato l'oro. Grazie a me l'ordine sarà ristabilito in questo paese, e non più a forza di multe. Semmai con qualche piccolo corpetto dello fare.
Impecchiamole! Impecchiamole! Saranno impeccate, a temere le leggi! E che nessuno si permetta di discutere sulla imparzialità del tribunale, eh? Noi rivolgiamo il nostro giudice! Abbasso l'usurpatore! Morte Blackburn! Cittadini di Lanci! Anche se non vi piace, ci sarà solo una legge ad ovest di Sacramento, e sarà la mia! E tu proprio non mi vuoi rivelare dove è nascosto quell'oro? Lo troverò e me lo godrò con altre femmine. Non ci vorreste a ripensare meglio? A terra! Procediamo! E muovetevi, figli di demoni! Razza di fratelli superfatelli! E voi la stavate imbeccare la piccerella, i meglio amici miei, senza muovere un dito per salvarli! Schifosi! Che dovete stare sempre in mese e palla. Su, riparatevi! Io con me la devo. Fermi voi altri! Ma è la mia! Ora ci penso io, tu non hai più bisogno, la casa. Andiamo, a chi la parte? Perdonami cara, ma ho bisogno di te per calmare tuo zio. Avanti su, fanno un bello sorriso. Lo sai che non t'avrei mai lasciato morire e ci tengo troppo a te. Allora, Black Bear, vuoi scegliere gamba due e coi piedi innanzi? Tornatevene a casa, senza fare minchiate, se no ve la rimando imbalsamata, mi sono spiegato? Ci vado io. Levate già la pistola a questo, così ha fornisce di fare il Robin Hood. Sono disarmato e tengo sede, mi posso servire? Va a bevere da te. La roba tua è più buona. Dammi un cavallo che a me ne vai. Però è un peccato che te ne vai a così, è vero che tu? Hai visto? Pure esse ti rimpiangerà. Perché in fondo è uno strunzo, ma è simpatico. Dicevo che lasciarti partire dopo tutto il casino che hai fatto, io trovo che non è generoso né morale, ti pare? Basta, seduto, apposta lo stai facendo? Ebbene sì. Thank you.
ora mi tappo le orecchie e me ne fotto. Vi do un avvertimento da amico, levatevi di mezzo. E non pensate che sto scherzando, perché io vi sparo. Oh, vi sto spiegando. Urla che... Basta, queste sono mezze sleali, per carità, mi arrendo. Un carico d'oro destinato a Formon che è stato rubato, ne sapete niente? Io so solamente che è lui che sa tutto. Non mi veglierete mai, conte sbagliato avete fatto, arrivederci all'inferno! Avanti! Io me ne vado con Blackbird! Viva il giudice Roy! Che tenete l'oro dentro il carro? Dovreste saperlo ormai. Sì, ma il vostro permesso di transito è scaduto. Normativa in regola. Apposta cercava di squagliarsela. E allora? Non posso fare a meno di confiscare il carico. E lascia stare. Hai perso l'oro, ma hai trovato un tesoro come me. Tornammo in cinta a casa.